Una grandissima festa in spiaggia con un unico protagonista, Lorenzo Cherubini Jovanotti, l'unico che avrebbe potuto ideare il Jova Beach Party, un vero e proprio evento sulle spiagge di tutta Italia. Martedì 13 agosto è toccato a Policoro, che ha accolto oltre 30.000 persone provenienti da tutta Italia, pronte a ballare e cantare insieme al musicista romano e ai suoi ospiti. Cancelli aperti fin dalle 14 sulla spiaggia di Torremozza, presidiata da centinaia di uomini delle forze dell'ordine, dei vigili del fuoco e della protezione civile, una macchina che riuscite a garantire sicurezza e tranquillità ai numerosissimi partecipanti. Le prime esibizioni sono state quelle degli ospiti, dai Tarantolati di Ricarico ad Alborosie al rapper Rancore, con alcune incursioni dello stesso Jovanotti, sul palco a mixare alla console come all'inizio della sua carriera. Con lui anche un ospite d'eccezione, la nuotatrice tarantina Benedetta Pilato, che a soli 14 anni ha vinto l'argento ai mondiali di nuoto in Corea. Alle 20 ha preso il via il vero concerto. In un turbine d'emozioni, Jovanotti ha ripercorso tutta la sua carriera trentennale, da Gimme 5 al tormentone di quest'estate, Una nuova era, passando per i suoi brani più celebri, da A te fino a Bella, quest'ultima con una dedica speciale a Nadia Toffa. Calda come il pane, ombra sotto un pino, come un passaporto sulla foto di un bambino. Bella come un ponte, grande come il mondo, calda di scirocco e fresca come tramontato, come la fortuna, tu così opportuna. E l'omaggio a Mango, in una versione reggae di Mediterraneo, eseguita assieme ad Alborosi. Tra una canzone e l'altra, Jovanotti ha anche avuto il tempo di tornare a fare il DJ, mixando le hit del momento e facendo ballare migliaia presenti in spiaggia. Non sono mancati gli appelli alla tutela dell'ambiente, affidati non solo alle parole del musicista, che ha più volte ripetuto che la spiaggia sarà lasciata meglio di come è stata trovata, ma anche a diversi video di testimonial d'eccezione, come Luca Parmitano, Giovanni Soldini e Renzo Piano. Grazie alla città di Policoro, che ci ha voluto ed ha avuto ragione perché è stata una festa senza precedenti, ha commentato Jovanotti alla fine del concerto sul suo profilo Instagram. Soddisfatti anche gli amministratori di Policoro, che hanno dichiarato che un evento del genere sarà ricordato per i prossimi 20 anni, non solo nel Metapontino, ma in tutta la Basilicata. Da segnalare criticità a conclusione del concerto sull'utilizzo delle navette per rientrare in città, con persone che hanno dovuto aspettare anche più di 2 ore prima di prendere l'autobus, preferendo spesso avviarsi a piedi.